Ci accolgono benissimo, ci ringraziano con grande sorriso, perché quello possono fare e noi non vorremmo sicuramente niente di più. E il nostro è una, come dire, è la soddisfazione di aver fatto qualcosa di utile. Questo è il bagaglio umano che i medici trevigiani e veneziani portano a casa alla fine di ogni missione in Sierra Leone. La prima delle 5 previste per il 2024 si è conclusa qualche settimana fa. 15 giorni che hanno visto il dottor Massimo Dal Bianco, urologo veneziano e capo missione medica, il professor Annibale D'Annibale, chirurgo generale trevigiano, la dottoressa Stefania Sterlicchio, anestesista veneziana, la dottoressa Martin Mazzon, strumentista, e la dottoressa Sara Nalina, assistente in sala Monastier, impegnati in 40 interventi chirurgici, alcuni anche complessi. Quando questa gente sa, primo, che arrivano i medici italiani, secondo, che anche le cure praticamente sono gratuite, è una fila ininterrotta di gente che viene. Allora arrivo di fronte al centro salute che offre cure gratuite, un centinaio le persone in fila che attendevano i medici, che si sono subito messi al lavoro. Dopo un primo screening i pazienti sono stati sottoposti in base alla loro patologia ad alcuni esami diagnostici prima di entrare in sala operatoria. E poi si comincia a operare dalla mattina alla sera. Ad essere effettuati soprattutto interventi per gozzi tiroidei e resezioni della prostata. Alle operazioni ordinarie se ne sono aggiunte poi 5 d'urgenza. In tanti anni che io vado in Sierra Leone, ogni volta vengo a casa convinto che se non c'eravamo noi in quel momento, almeno 3-4 persone sarebbero morte. Medici che, approfittando delle ferie, partono verso l'Africa pagando di tasca propria tutte le spese. Una missione che in un paese in cui un attacco costa 350 euro, la paga media che un cittadino della Sierra Leone guadagna in un anno, ha un grande valore, al punto che anche l'edizione del telegiornale locale ne ha parlato. Ora, tra i progetti futuri, vi è la realizzazione di un alloggio per i volontari e l'ampliamento delle sale degenze, oltre ad un progetto di formazione dei medici della Sierra Leone. Lì c'è un'università, e c'è un'università cattolica dipendente dalla diocesi, e ci hanno chiesto attraverso questo missionario se possiamo fare formazione.